Il castello maledetto, llegenda macarronica, autor desconegut. En un castello perduto entre boscos e giardinos, tre gatti de pelo fino facían miau, marramiau. Un bulldog vigilatore feto bup bup tanto forte che pel forat d'una porte fuggen les gatti de pore. Il cani, oh maledetto, stava forte angunioso, bup bup faccia rabioso, mau mau il gatto repete, entre le cani e le gatti faccian gran saragatti. Intanto la figlia bella del conte di aquel castello cantava in voce de cielo il giote in senderella. Ma che noite, che delizia! Luciente luna bellina reflexava la bambina facendola incantadora. Al giardino il suo amante dedicava un tristo canti alla bella che l'adora. Amb la chitarra acciaffata intonava la traviata a voce del regadora. Il conte sentì imbrugito, restando tutto sverato, brioso brinca del lito, ghipava per un forato, e viendo il gran giolgorio che aveva armato il tenorio, che era tutto un animale, obra presto la finestra e agafando l'orinale gli ingega sopra la testa. Un soroglio stravaganti, fatto al caure la terrissa, e hubiera morto de risa chi vedere al pobre amanti de capa pie regalanti e a sta ciopa la camisa. E intanto che nel giardino la figlia aveva veduto lo che suo amante ha passato, che stava feto un perduto amb un olor nada fino. Presto si è smagliato de sopra d'un balanzino. L'amante feto un salvaggio, vengativo, pren coraggio. Vol pugiare pel balcone, gli botava il corazone, gli fuggiva la savata, lo affagava la corbata, l'antravanca il cinturone. Ma viendo la sua amante che stava feto un farsello, vol rubarla del castello, ma non trova la sortita. Il conte tem la partita, e viendo tanto alboroto, ma l'agafa pel gognoto e stregnendo se irrita fins a arrancarli la vita. Vendo che ha feto un gnapo, amb un'agulla di capo clavata al cuore si mata, cayendo, poveri signore, come una rata ofegata, di capo al sortidore. La figlia torna al sentito e al veder morto il suo amanti, a galet veu sal fumanti e la sua auca finita. Resta il castello perduto, già non s'ascolta cap canti, né la voce dell'amanti nominato si sevuto. Tan solo un eco lontano porta il tuf d'algun gitano ab un burro a cois de pota e va recto al corazzone la profonda e cruel canzone del roncà d'una granota.